Buonasera Antonio Razzi, buonasera. Buonasera, benvenuto, bentornato. Senta, Razzi, parliamo della RAI, dove pare che il governo stia mettendo in atto, no, una vera epurazione. Ma questo non credo. Beh, insomma, Sì, magari una volta lo facevano, ma oggi pure la destra, l'olio di risico, una cosa vecchia. Ma che ricino, ma poi di cosa sta parlando? È quello che ha detto lei, della purgazione. No, epurazione, no? Il governo vuole cambiare i vertici RAI. Ah, ma allora tu parli di quello dei quattro moschetteroni. Chi? Dei quattro moschettoni, come si chiama? Aiutami. C'erano anche perché c'erano Athos Porcos, Anicagis, Ananas e poi c'era Fortes, il capo della RAI. No, a un certo Fortes, punto, non è un moschettiere. Anche perché volevate mandare il capo delle patatine San Carlo. No, è un teatro. Ma però lì c'era già uno, un certo Pannolino Lines. No, Lisner, che Pannolino, che è il direttore del teatro San Carlo, non sono patatine. Ma infatti quello che la Melona ci ha detto è che c'ha 70 anni e hai cacato la minchia. Non l'ha detto questo, non l'ha proprio. Faccio una legge che tutti i cacaminchi da 70 anni li cambio con Fores Cavallo del West. No, questa è una cosa brutta, tu fai una legge apposta che a uno gli levi la cosa più sacra della vita, cioè la crana, non è bello. Tutto quello, ma non è ma quello. Poi uno a 70 anni ha appena iniziato a succhiare dalla tetta del vitalizio. Sì, ma non può ricondurre io tutto a quello. Io ho 75 anni e se non mi davano un calcio nel culo, che sulle chiappe c'è ancora il segno del moccassino. Non ci interessa. Io la crana la prendevo pure che ero morto, mi facevo fare la bara con la fessura come il salvatanaio. No, mi sembra eccessivo. Non può però ricondurre tutto alla grana, ai soldi, cioè ci sono anche i principi, no? In una democrazia. Ma io credo che il fatto è che ai miei tempi, ai tempi miei, quando chi era senatore. Ricordiamolo, lei è stato senatore. La crana era più romantica. Ma cosa vuol dire romantica? Tutta veniva con una stretta di mano. Vabbè, ma uno ti prometteva una cosa, tu l'accettavi. Sì, vabbè. Poi per sigillare il patto d'onore andavi insieme a bagasce. Spero di no. Tutto industriale, tutto più freddo, tutto più industriale. Manca quel fiato della Lidl, quello che ti viene dalla panza. Cos'è? Che poi ti sale, va nella piazza e dici: io lotto per la Lidl. No, io allora credo che lei stia parlando l'afflato degli ideali. Il fiato della Lidl. Sì, però tutto è partito da me. Perché così lei è stato un po' amico caro. Amico caro, sì. L'ho inventata io. In qualche modo. Quando con Scilipoti da Di Pietro sono passato a Berlusconi. È famoso, certo, è passato da Italia Mamma dei Valori. Mamma mia, che emozione a pensare a Berlusconi. Cosa? Perché? Ma hai visto il video che ha fatto? Ma sì, l'abbiamo visto tutti. Incredibile, il video. Sembrava vivo. No, è vivo, è vivo. Ma proprio vivo. No, è vivo, anzi si sta, voglio dire, riprendendo. Pareva ancora vivo e vegetale. È vivo. Incredibile, che bella cosa, E Berlusconi è vivo, gli facciamo anche gli auguri perché si sta riprendendo. Ma dico solo che hanno fatto un capolavoro, che io so che a Topo Gigio dietro a farlo muovere erano in tre. No, ma un'altra ma qui dietro mi sembra che è stata almeno una quarantina. Ma no. Non credo che ci fossero degli uomini dietro, perché dietro a Berlusconi lui dietro uomini proprio non è mica uno che ci piace lo stecco tucale. No, vabbè, per favore. Ma cosa sta per dicendo? Me questi che lo muovono coi fili, pure la faccia di gomma pareva. Allora senta, è un uomo hanno che era fatto uscito a effetto speciale meglio del film che Avatar. No, Avatar! Solo un po' gracchiava l'altoparlante in bocca. Era affaticato, giustamente. Comunque, io proprio perché sono passato a Berlusconi, e Berlusconi dovremmo avere i diritti di autore. I diritti d'autore per cosa? Per essere passato a lui. Ma no. Per il cambio di casacca. Ma non è che tipo Carlo appena scottato. Cos'è Carlo? No, che la carne è dentro ancora cruda. Ma come facciamo noi in Abruzzo con gli arrosticini? Ma cosa stai che dicendo? Mica lo cuoci tanto, lo cuoci poco. Ma l'arrosticino chi? Quello ma del PD. Chi? Dai, quello poco cotto. Ah, Cottarelli. Cotta poco, Cottarelli. Non è cotto. Appunto, poco. Noi diciamo gli arrosticini non li bruciare, falli Cottarelli. Ma voleva parlare di Cottarelli che è uscito che ha mollato dal PD. Esatto. E gliel'ha mollata proprio. No, magari in cambio di qualcosa. Non però credo. Dice, no, non mi riconosco più nel partito, sono quelle cose che si dicono sempre, tipo, io
io coi trans mai, no, sono quelle 6-7 volte, ma per sbaglio. No, insomma, guardi, non confondere. Cose che abbiamo sempre detto tutti. No, nessuno l'ha mai detto. E questa insomma. È una cosa che ho inventato io. Quella l'ha inventata. Ma non ho registrato al brevetto. Meno male, non che ci se lo facevo, altro che vitalizio, diventava ricco come Bill Gates. Gates. Però, senta, il cambio di partito in corsa, no? È sempre una cosa disdicevole, no? Forse ci vorrebbe il vincolo di mandato. No, questo non credo. Ma sì. Che poi c'è il vincolo e rimani vinculato tu. No, questo non credo. No, questo non credo, questo non credo. Gli elettori hanno votato. No, ma no, questo non credo. Gli elettori si aspettano una coerenza, no? Hanno votato, si aspettano una coerenza. No, amico caro, amico caro. Tutto bene, amico caro, fatte le cazze tue. Ma abbiamo capito, ma non è vero. Il famoso detto fatte le cazze tue, sì. Non è forse farina nel mio pacco? No, si dice farina del mio sacco, si dice. Non, se proprio. Se non fai il pane. No, non lo voglio sapere. E perché io lo metto nel pacco al posto del burrotaro? No, no, la prego, che è più la farina. Naturale, ma poi quando faccio il pane, amico caro, c'è quel gusto di mare. Ma che schifo, no, la prego. Non proprio di bandiera blu. Però comunque, amico caro, ricordati che la RAI, anche la RAI è tutta crana apoliticale. No, però è un po' lottizzata. Quando ti vedono entrare dicono, ah, ma se ne intende delle palle nei costi? Cosa sono? Palle nei cesti. Palle nei cesti, cosa sono? Quello che inizia con le previsioni del Tampax. Tempo. C'è chi cazzo non l'ha visto più. Sì, chi l'ha visto, i palinsesti. Esatto, che poi lo mettono nelle bollette. Ma che bollette? Ma non si capisce quando niente. Quando ti staccano il frico, che improvvisamente ti fa male la pecora. No, la pecora. Allora, sì, lei vuole dire l'energia, lo passano all'Eni, no? Quando uno esce dalla RAI. No, i treni, perché poi ti mettono ai treni. Anche ai treni. Non sai fare un pallone nei cesti, non sai accendere la luce in treno. L'unica cosa che sai fare è pararti il culo con tanta. Si chiamano i vertici stasali, te li cazzi tua. E adesso vattene, amico caro. Visto che ho fatto la lezione, pensiero mascalzone che sempre vivrò. Tiro la gamba, sì, Andrea Zalone. Non ho paura di essere diverso dalla massa. Faccio il boy almeno quando è in corso una matassa. Odio la rissa, però la fissa per il mio orgoglio. Io non mollo, non cerco comprensione, non amo i complimenti. E odio quando tutti stanno in fila sull'attenti, col busto dritto ma la lingua tra i denti. Io non mollo. Aspetterò quel giorno in cui mi metteranno in lista per entrare anch'io e scendere in pista, ballare fino a quando non finisce la festa. Finché non mollo, io non mollo. Mi hanno mai convinto le vostre ragioni quando dite che mi servono le raccomandazioni, ma la musica non è per coglioni. Io non mollo. Chiedono soldi in cambio di successo, ti portano ad X Factor, buttano nel cesso. Per qualche bella piotta avrò visibilità e quei 5 minuti di celebrità. Costretta a scrivere solo canzoni d'amore, vuote la mia piuma incarcerata per ore. Pregherei un Dio come nelle favole, ma non posso credere di nuovo nelle favole.
servirà un vaccino per la rabbia. C'è chi sta a casa e già si sente in gabbia, e crescono i seguaci dell'impero. Non sembra vero, ed alla fine forse è più sincero. Chi vede nero ed è troppo stressato, perché il futuro è cieco ed il presente è già passato. Il sole dentro te stesso ti scalda il cuore, ma il cuore io dove l'ho messo? In fondo al mare, dentro un amore, in cima al letto, sotto le suole delle scarpe. 39, numero fisso, me la prendevo con me stesso. Lo so che non risorgerò, questo non è un fine, e forse è meglio che sia tutto come un lunedì. Ma sì, non morirò, perché non vivo per un like, non uso i bot. Odio l'arresto, ho rifiutato più di un posto fisso, che se sto troppo fermo io collasso, perché ogni giorno devo fare un passo verso me stesso. Non c'è una direzione che mi piaccia, io sono l'acqua, il tempo e la borraccia. Non vivo col terrore nella tasca, odio la massa e basta. Sono uno stronzo, tra due minuti già sono sbronzo, e me ne frego della cassa, del capitale. Voglio morire su un'astronave asceso al cielo. Non sarò il primo, sarò il secondo a finire su un Vangelo. Ma so che non risorgerò, questo non è un fine, e forse è meglio che sia tutto come un lunedì. Ma sì, non morirò, diventeremo dei robot coi fili burattini dai profili al top. Nel buio la notte, mentre correvo un po' fatta, senza paura di essere forte, perché l'amore impedisce la morte. Perché l'amore impedisce la morte. Mi mancano i nostri scherzi, i nostri sogni illusi e persi, i tuoi messaggi appena sveglio, la birra calda e le sigarette. Perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte. Ma siamo entrambi responsabili di un destino che per caso non ha
nostre canzoni tristi, scritte in cucina, colme di ira, logorante l'attesa di voi artisti, di chi come me artisti aspira. Perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte. Ma siamo entrambi responsabili di un destino che per caso non accade, non accade, ma accade. Siamo entrambi immersi in questo abisso e non so più dove andare. Cresco ma sento tutte le grida di chi dalla cima si butta ed affronta, usa le lacrime come pesticida e con il sangue lascia un'impronta indelebile sul suolo, trova un pensiero represso dal volto dell'odio. Amore, ricordati di noi se esisti davvero, perché qua giù di vita si muore. Ma siamo entrambi responsabili di un destino che per caso non accade, non accade. Siamo entrambi immersi in questo abisso e non so più dove andare. Perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte, perché l'amore impedisce la morte. E taglie che riaumentano i consumi delle caldaie, e taglie che ritorneranno ancora i bonus vacanze, e taglie sono promesse latitanza a chi sceglie di stare dentro le proprie celle, sono permesse le carezze ma dipende dalle circostanze, dipende. Forse dipende da chi decide, chi sceglie. Dipende, forse dipende da quanto costa, quanto si spende. Dipende dalla curva se scende e da quanto si vende. Dipende, dipende, dipende se nessuno si offende. C'è anche il numero verde e dai Italia, e dai gente. Dipende, forse dipende da niente, da sempre, dalla tua mente. Dipende, c'è gente che non dipende da niente, c'è gente che si difende da sempre. E taglie, ha paura chi non è mai stato sulle faglie. È dura, il mondo è pieno di battaglie, ma non vince la cultura. E taglie, che ci rimborsano i biglietti, torneremo nelle fogne sui traghetti. Non crolleranno più ponti, ma faremo delle grandi muraglie tra i ghetti. E dai, pagheremo gli affitti con il bonus relitti, coi sogni interrotti. E dai, torneranno gli abbracci, butteremo via i cocci. E dai, Italia coi suoi mostri. Dipende, forse dipende da niente, da sempre, dalla tua mente. Dipende, c'è gente che non dipende da niente, c'è gente che si difende da sempre. E dagli Italia, dagli gente. Dipende, forse dipende da niente, da sempre, dalla tua mente. Dipende,
E dai Italia, dai gente, dai Italia, dai gente. Questo mondo cancella l'abilità di sognare. Tu adesso mi togli quella di sperare. Ti guardo un momento e sento la sofferenza. Dimmi se puoi scordarla, se puoi vivere senza. Farei tutto, lo giuro, smetterei di cantare. Se servisse annullarsi per saperti felice. Lo so, siamo legati dal sangue delle ere. E continuo a camminare, nonostante tutto. Come fai a credere nell'umanità, intrappola le onde che non ha verità, perché non te ne vai in una città, all'estero lontano in cerca di felicità, sei giovane tu devi andare all'università, potresti far di tutto con le tue capacità, la musica non è un mio film ed è la mia realtà, è solo il mio bisogno che no, non sparirà. Quando sei sdraiato ti carezzo i capelli, ritorna l'amore e i ricordi più belli. Fissi il pavimento girando la stanza, ti guardo parlare ma non è abbastanza. Perché le parole uniscono lentamente i nostri momenti, la notte si parla sempre. I problemi della vita cerchiamo di aiutarci nonostante il dolore non riesca a placarsi. Come fai a credere nell'umanità, intrappola le onde che non ha verità, perché non te ne vai, te ne vai in una città, all'estero lontano in cerca di felicità, sei giovane tu devi andare all'università, potresti far di tutto con le tue capacità, la musica non è un mio film ed è la mia realtà, è solo il mio bisogno che no, mi dispiace, lo ammetto, non sono perfetta, potevo avere tutto, entrare nella setta delle persone bene in giacca e cravatta che contano i soldi, illuse e distratte. Ho scelto una strada, quella accidentata, che a te sembra inferno ed io chiamo vita. E se questa è la condanna io l'abbraccio e come una droga scorre sotto il braccio. Come fai a credere nell'umanità, le onde che non ha verità, perché non te ne vai, te ne vai in una città, all'estero lontano in cerca di felicità, sei giovane tu devi andare all'università, potresti far di tutto con le tue capacità, la musica non è un mio film ed è la mia realtà, è solo il mio bisogno che no, non sbaglierà. Siamo fatti che non so descrivere, perché certe cose le devi vivere. Siamo macchine da portare al limite, attimi da scrivere. Siamo fatti di noi stessi e degli altri, coi contagi alti, vedo a scatti. Forse perché siamo fatti che si succedono, lo sai che ora guardo pure Sky, lo sai che non moriremo mai, il fatto è che non c'è, il fatto è che non c'è niente che ci faccia ragionare, il fatto è che non c'è, forse hai ragione te, niente che ci possa separare, il fatto è che non c'è fatto come te. Siamo passi sopra terreni arsi di senso, siamo dentro momento dopo momento, fatti di vento, sazi di mentos. Il fatto è che non c'è, il fatto è che non c'è niente che ci faccia ragionare, il fatto è che non c'è, forse hai ragione te, che
ci possa separare. Il fatto è che non c'è. Il fatto è che non c'è un posto più bello di te dove viaggiare. Il fatto è che non c'è un posto più bello di te. Il fatto è che non c'è un posto più bello di te dove abitare. Il fatto è che non c'è un posto più bello di te. E ridere a crepapelle sotto le stelle a contatto con la nostra pelle. Il fatto è che non c'è niente più bello di te. Il fatto è che non c'è, il fatto è che non c'è niente che ci faccia ragionare. Il fatto è che non c'è, forse hai ragione te, niente che ci possa separare. Il fatto è che non c'è un fatto come te. Lo sai, che non moriremo mai. Lo sai, lo sai, lo sai, che non moriremo mai. Lo sai. Sì, a colorare i muri e nella nostra mente lanciano i siluri per liberarci dai riflessi. Non so più come fare per risalire dal fondo che non riesco a toccare. Ho perso tutto nel fondale marino, ma mi rimane la musica e qualche casino ad accendere le notti cerebrali, a contare i miei stati confusionali. Vedere che tutto non va poi così male. Vorrei averti qui con me e chiederti scusa quando l'odio mi assale. Perché non voglio morire più. Perché non voglio morire.
vita a quattro zampe, senza indossare le mutande, e verso l'alba pancia all'aria accanto a te, vedere il sole sorgere. Vorrei una vita da felino, che può restare sempre bambino, e consolarmi coccolandomi con te, per poi tornare a piangere. Vorrei una vita barilla, con più camomilla e meno caffè, e se ci sei te, la vita è più bella, con pane e Nutella può rinascere, rinascere. Vorrei una vita con un po' di spray, io che la coca non l'ho presa mai. Vorrei una vita a mulino bianco, ma non scambierei con nessun altro la vita di Marco. Vorrei una vita a quattro zampe, per affrontarla con le unghie, sentire meno freddo, avere un altro sangue, lasciare le mie impronte in ogni istante, e miagolando piano piano farti capire che ti amo, che non ti abbandono, non sono come un essere umano. Vorrei una vita barilla, con più camomilla e meno caffè, e se ci sei te, la vita è più bella, con pane e Nutella può rinascere, rinascere. Vorrei una vita con un po' di spray, io che la coca non l'ho presa mai. Vorrei una vita a mulino bianco, ma non scambierei con nessun altro la vita di Marco. La mente, tamburi che martellano il presente, le percussioni on the road, ferme al download. Sognavo ma eravamo persi, all'ombra di un Grand Canyon filmavo con la Canon, grandi film americani, nel cervello gli uragani. Non ricordo dove sia, a casa mia la polizia che rompe, sarà una fantasia. Dammi altri giorni così, perché mi mancano le serate bianche, senza senso sì. Dammi altri giorni così, perché mi annoio, mi sento morire, se non facciamo più a botte qui. Dammi altri giorni così. Dammi altri giorni così. Tutto sembra intatto, senza un difetto, sento l'acqua nelle vene, nuota le sirene, silenzio una chimera, liscia come cera, infiammo una preghiera. Ma
ma se tutto fosse vero non sarebbe tutto nero. Dante Alighieri, i carabinieri, le guerre di potere, economiche e barriere, in condizioni estreme siamo vivi e morti insieme. Ma dammi altri giorni così, perché mi mancano le serate bianche senza senso, sì. Dammi altri giorni così, perché mi annoio e mi sento morire se non facciamo più a volte qui. Dammi altri giorni così. Dammi altri giorni così, sì. Quando sdraiata sul tappeto mi venivi a consolare, non sentivi la paura, era spettacolare. Le passeggiate all'alba, il fresco dell'estate, per non cancellare le ore scontate insieme, sembrerà banale, la pioggia non sembra più reale. Di te che sei scomparsa poco prima di Natale, adesso dentro e fuori c'è il delirio universale. Ma dammi altri giorni così, perché mi mancano le serate bianche senza senso, sì. Dammi altri giorni così, perché mi annoio e mi sento morire se non facciamo più a volte qui. Dammi altri giorni così. Tu dammi altri giorni così, sì. Dammi altri giorni così. Dammi altri giorni così, che mi fanno bene, sì. Luce splenderà, sarà grande come il sole d'Africa, ogni cosa sulla terra brillerà, ogni uomo sarà come musica. Via Mandela, via Mandela, via Mandela, c'è libertà, la pace regna sugli altri regni, persino i ragni splendono là, perché lì tutti gli esseri viventi godono di autonomia e dignità, donano la propria luce prepotenti, luce che confonde ed ama senza falsità. Via Mandela, in via Mandela, a via Mandela, c'è verità, il canto canta, con gli altri canti, e sono tanti, una comunità di uomini unici e mitici, veri ed onesti, semplicemente giusti e mai dispersi, come tante stelle in un solo universo, e mai diversi, senza razze, senza distinzioni pazze di colori, ma emozioni da vivere come musica, come canzoni che si uniscono alle note, ai suoni dell'Africa e festeggiano la grandezza eroica di Mandela, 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 Mandela. Ventisette anni di carcere, di diritti umani negati, dentro la voglia di vincere, fuori soldati, la sofferenza di un popolo, indifferenza del mondo, ma non combattevo da solo e non ho perso nemmeno un secondo. Ogni stagione vissuta in quella specie di gabbia alimentava la rabbia e preparava la loro caduta, la fine del razzismo bianco
che in Italia oggi è un po' verde, ma ora io sono stanco. Tranquillo, l'amore non perde, non perde mai. Na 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 na. Senza razze, senza distinzioni pazze, dei colori ma emozioni da condividere come musica, come canzoni che si uniscono alle note, ai suoni dell'Africa e festeggiano la grandezza eroica di Mandela, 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 Mandela. Via Mandela, via Mandela, via Mandela, c'è libertà, la pace regna sugli altri regni, persino i ragni splendono là. Via Mandela, via Mandela, via Mandela, c'è verità. Il canto canta con gli altri canti, che sono tanti, una comunità. Di cui abbiamo bisogno.
stato tutto il giorno a ricordare com'è stato bello lasciarmi abbandonare. La prima volta in macchina nel parcheggio dove qualcuno ci poteva anche sentire. Sono stato tutto il giorno a ricordare la prima volta insieme, mi sembrava di fiorire. E come un girasole, malgrado quelle nuvole, non ho mai perso il senso del mio agire. E ora che ho reciso il piede da quel freno, ora che ho deciso di non farne a meno, non toglietemi l'ossigeno, vi avviso, non toglietemi la musica, è tutto quello che ho. Tutto il resto la nausea, voglio sfidare la fisica, non toglietemi la musica, ma sulla mia libertà, la mia più grande preghiera, la mia spiritualità. La musica la puoi sentire nel vento, ma se ti giri un momento, lei è già andata via, e arriva un'altra musica che può durare anche un giorno oppure tutto l'inverno, ma quando vivi la musica sai che può durare in eterno. Che può durare in eterno. Ci ho lasciato mezzo cuore, un pezzo di entusiasmo, un briciolo d'amore. Lei che mi fissava da parecchio, mi sono innamorato e buonanotte al secchio. Amor che a nulla amato, amar perdona, non ci sarei cascato se fosse una persona. Le prove della vita sono tante, ma torna sempre indietro ciò che è importante. Perciò non toglietemi la musica, è tutto quello che ho. Di tutto il resto la nausea, voglio sfidare la fisica. Non toglietemi la musica, la sola mia libertà, la mia più grande preghiera, la mia spiritualità. La musica la puoi sentire nel vento, ma se ti giri un momento, lei è già andata via, e arriva un'altra musica che può durare anche un giorno oppure tutto l'inverno, ma quando vivi la musica sai che può durare in eterno. Può durare in eterno.